Avremmo fatto questa canalare. Allora c'è qua il paziente tanto caro che ci autorizza a pubblicare mascherato con la testa, non si deve sapere. Allora, volevo dire, la medicina è importante, la medicina insegna le cose, non dovete credere che qualsiasi medico, perché è medico, è sotto il sistema. No, il medico bravo sa fare la cosa giusta al momento giusto, ma prima ci deve essere la diagnosi. Ad esempio, no, cioè, come dicevi, la tachipirina sì abbassa la febbre, ma tu devi sapere quando usarla. Non devi prescrivere a tutti la tachipirina. Allo stesso maniera, fare le canalari non è sempre uguale, devi sapere cosa fare al momento giusto. Vedete, questa è una canalare fatta in un dente che ha doppia curva, quindi è abbastanza difficile. Se io avessi fatto normalmente, bucando il dente da sopra, in questa maniera, mi sarei impantanato qui, cioè avrei fatto una falsa strada. Vieni vicino, vieni vicino. Mi sarei impuntato e non avrei potuto bypassare questo ostacolo. Invece mi sono raddrizzato, così lo strumento andava giusto. Cioè la medicina queste cose le insegna, come parli, le insegna, quindi bisogna studiare, ma soprattutto poter applicare la questione e soprattutto non far male al paziente. Che è abbastanza contento? Sì. Benissimo, quindi ringraziamo il paziente della sua pazienza, ma è pazienza, se no non è paziente. Ringraziamo pure la moglie. Un bacio. E adesso andiamo brevemente ad analizzare questo caso veramente complesso di bruxismo. Dopo aver eseguito correttamente nel 2017, come da filmato, la terapia canalare del dente 44, il paziente si è ripresentato alla mia osservazione nel dicembre 2019. Dall'ortopanoramica intanto si può constatare il perfetto stato di salute del periapice del 44, testimonianza di una cura canalare ben eseguita con assenza di germi nell'endodonto. Ad un occhio esperto però si scorgono già molti problemi a carico della struttura dentale distrutta dall'intenso bruxismo dovuto a serramento e digrignamento. Ciononostante possiamo notare la sorprendente longevità dell'impianto inserito in una sella atrofica e quindi di piccole dimensioni, inserito per l'appunto nel 2004 e quindi 16 anni di sopravvivenza nonostante l'osso fosse stato anche irradiato perché il paziente ha subito un trattamento di radioterapia per neoplasia. Si può peraltro notare come in basso a destra sia presente un secondo molare incluso. Il mancato controllo di placca batterica dovuta alla singolare condizione anatomica ha portato alla lesione cariosa della radice distale del primo molare inferiore destro. L'estrazione è stata eseguita in microchirurgia con l'ausilio del radiobisturi, cosa che ha permesso un intervento molto conservativo senza dover allestire un lembo mucoperiosteo. Dalla foto si può notare come la corona del dente incluso inclinato sia stata perfettamente pulita ed esposta in modo da essere resa pulibile dalle successive manovre di igiene del paziente. Questo nonostante si fosse provveduto nel 2010 all'esecuzione corretta della terapia canalare del primo molare inferiore destro, seguita poi dalla ricostruzione del moncone e dalla riabilitazione protesica tramite capsula realizzata in CAD/CAM in ceramica integrale. L'iperattività dei masseteri, tipica di un soggetto brachifacciale bruxista, associata all'edentulia parziale, ha portato nel tempo alla distruzione pressoché completa della superficie occlusale dei denti. Anche le superfici vestibolari degli stessi presentano numerose erosioni per flessione dei denti per eccessivo carico. Inoltre si è assistito alla perdita nel tempo di dimensione verticale della faccia con aspetto vecchieggiante. Per tale ragione il morso profondo anteriore è andato via via sempre più peggiorando. In accordo col paziente si è quindi deciso di ripristinare la salute dell'apparato stomatognatico con una riabilitazione protesico fissa. Dopo aver provveduto a premolarizzare il 46 e ad estrarre la radice distrutta dalla carie, si è deciso di lasciare in situ il 47 incluso perché la sua estrazione avrebbe richiesto l'estrazione anche del 48 che aveva assunto una posizione mesiale
tale da acquisire a tutti gli effetti la funzione del secondo molare inferiore destro. Una volta ripristinati i monconi, con tecnica adesiva si è passati a limare i denti per realizzare delle protesi fisse in full zircon. Questa scelta è stata dettata dall'esigenza di avere a disposizione il materiale più duro disponibile attualmente, proprio perché, come si può notare, il paziente è un brussista estremo. Si è scartata peraltro l'ipotesi di eseguire una protesi in zirconio ceramica, pur essendo questa più estetica, per il rischio elevato della frattura della ceramica in presenza di casi di brussismo grave. Il paziente è stato dunque adeguatamente informato che ci si sarebbe dovuti accontentare di una minore estetica a vantaggio di una maggiore funzionalità e resistenza delle strutture protesiche. Dopo aver limato i denti dell'arcata inferiore in modo che non ci fossero sottosquadri e con una angolazione di circa 6 gradi, si è realizzata al CAD/CAM una protesi circolare inferiore costruita in modo tale da poter pulire perfettamente lo spazio fra sesto e ottavo dell'arcata inferiore destra, laddove affiora una porzione della corona del settimo in inclusione parziale. Una volta riabilitata protesicamente l'arcata inferiore, si è poi passato a limare i denti dell'arcata superiore e a prendere la dimensione verticale per poter avere un corretto appoggio in massima intercospitazione. E questo è il lavoro finito, realizzato in sole 4 sedute per un tempo totale di 3 settimane circa, tempo peraltro minimo necessario per la guarigione dei tessuti e per la realizzazione delle protesi al CAD/CAM. Ma il parametro da non scordare mai è ricordare sempre da dove si è partiti e dove si è arrivati. Grazie per l'attenzione.